E ciao pittori! Oggi andiamo a vedere come dipingere un elmetto in True Metallic Metal, realistico e per le vostre miniature storiche. Se volete usare i miei stessi colori e prodotti, la guida e lista PDF passo dopo passo è disponibile sul mio Patreon. Iniziamo dipingendo la base completamente nera con due strati di colore. Una volta asciutta, iniziamo con le parti in bronzo. E per far risaltare il colore dorato del bronzo usiamo questo piccolo trucco con un colore ocra per incrementare la saturazione e brillantezza. E mischiamo una tonalità di ocra con del nero al 50%, iniziando a dipingere e delineare le zone più scure e in ombra della nostra miniatura. Utilizziamo la punta del pennello con la tecnica dello stippling per applicare tantissimi puntini, cercando di lasciare un piccolissimo spazio vuoto per le zone più in ombra che lasceremo completamente nere. E questi puntini andranno a simulare un metallo battuto come effetto finale. Una volta coperto tutte le zone d'ombra, utilizzando lo stesso colore ocra puro, non mischiato al nero, e dipingiamo le zone più esposte e definendo le nostre luci. Il risultato sarà un gradiente di colore dal nero all'ocra. Iniziamo ad applicare il colore metallico prendendo un oro scuro mischiato al 50% col nero. Ripetiamo la stessa operazione fatta in precedenza con l'ocra e il nero, e dipingendo le zone in ombra lasciando i margini completamente neri. Usiamo l'oro scuro puro per dipingere le luci intermedie, dipingendo sopra il resto della miniatura dipinta in ocra. E dipingiamo un altro gradiente di luce più intenso, mischiando l'oro scuro ad un oro chiaro al 50% e applichiamo il colore solo sulle parti più esposte alla luce. Utilizziamo l'oro chiaro puro per incrementare ancora di più la luce, solo sulla parte alta dei margini. E per uniformare il tutto ed ammorbidire le transizioni, prendiamo il primo mix che abbiamo usato, oro scuro più nero al 50%, e diluiamo con molta acqua per creare una leggera velatura che applicheremo su tutta la superficie. Le pennellate dovranno iniziare dalla parte luminosa e finire nelle zone completamente nere, in modo da depositare i pigmenti acquosi sulle ombre aumentando la saturazione del nero e rendendo l'ombra nera più scura leggermente metallica. Allo stesso tempo questa velatura di colore ha spento un po' le nostre luci, quindi andremo a ridipingere solo sulle parti più luminose con l'oro chiaro. In questo modo aumenteremo il contrasto tra luci e ombre. E come tocco finale utilizziamo una cera metallica da modellismo per profilare ogni singolo bordo e dettaglio come rivetti in questo caso. Lasciamo asciugare la cera e nel frattempo iniziamo le parti in acciaio ferro dell'elmo. Ripetiamo tutti i passaggi che abbiamo fatto con l'oro, ma con il colore acciaio, evitando i passaggi con l'ocra in quanto il colore acciaio-ferro verrà saturato e valorizzato dal colore nero stesso. Utilizziamo un metallico scuro mischiato al 50% col nero e ripetiamo le stesse operazioni svolte in precedenza con l'oro. Stippling lasciando le zone più in ombra completamente nere. Metallico scuro sopra le zone intermedie, metallico scuro più metallico chiaro mischiato al 50% per le luci, metallico chiaro puro per le zone più esposte alla luce. Uniformiamo il tutto con una velatura leggera creata dal primo mix metallo scuro più nero al 50%. Direzioniamo sempre le pennellate dal punto più in luce fino all'ombra completamente nera. Dipingiamo di nuovo le luci più chiare col metallico chiaro puro. Non avendo angoli o profilature da fare a causa della forma rotonda dell'elmo, utilizziamo la cera metallica argento per aumentare le luci finali. Una volta lasciato asciugare tutto quanto per un'oretta,
Con un panno morbido di cotone sfreghiamo leggermente sopra la cera per lucidarla. Il risultato finale sarà un effetto metallico avanzato, realistico e di effetto. Spero che questo video vi sia stato d'aiuto e se avete domande lasciatemele pure nei commenti. Per altri video tutorial iscrivetevi al canale YouTube o al mio Patreon per supportare il canale e rendere questi video possibili. Ciao!